Guardate, ecco la grotta! I dolcetti si trovano lì dentro! I pipistrelli! Non posso entrare, ho paura! Lorelai, ci siamo qui noi! I bravi pirati stanno sempre vicino ai compagni! Ai ai, Lorelai! Ok, Mattescat, è il momento di imitare i pipistrelli! Chico, sta attento ai pipistrelli! Per mille rane pescatrici! Non fanno paura! Anzi, direi che sono carini! Eres muy valiente, Lorelai! Grazie, sono stata veramente coraggiosa! Butterscotch, ma dove sei? Miren, non si può uscire! La bussola diceva di venire da questa parte! Ma qui dentro non si riesce a vedere niente! Ottima idea, Chico! Cannocchiale, visione notturna! C'è una leva! Questa foresta è veramente spaventosa! Ci siamo quasi, primo! I tesoretti dovrebbero essere oltre quegli alberi! Tesoro! Oh! Ragni! Dovevo trovare proprio i ragni! Ecco i dolcetti! Ma io non sopporto i ragni! Tranquillo, va tutto bene! Ci siamo qui noi con te! Eres muy valiente, Santiago! Sì, sono coraggioso! Muy valiente! E spada! Briglia! Cari! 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 Scappiamo! Marinai, aspettatemi! Per quanto deve durare ancora questa faccenda? Finché Santiago il tifone non sarà andato, allora il tesoro sarà mio! Questa risata mi suona molto familiare! Siate coraggiosi, marinai! Sì, venite! Non siete coraggiosi, pseudomarinai! Bonni! Per mille vongole! Avete avuto paura di prendere il tesoro? E adesso è tutto mio! Con queste caramelle non dovrò più fare dolcetto scherzetto! C'è un ragio! Aiuto! Mi apremo! Non c'è più tempo! Quando la luna calerà, Isla Misteriosa scomparirà! Non ce ne andremo da quest'isola senza Bonnie! Un bravo pirata fa sempre la cosa giusta! Sì! Sì! Aiuto! E spada! Briglia mass! Serve più luce! Diciamo... E spada! Briglia mass! E spada! Briglia mass! Santiago, volevo soltanto dirti! Boo! Sarà meglio che la segua! Vi ringrazierebbe se solo fosse una persona educata! Scusa, posso? Serviti pure! Muchísimas gracias! Oh, no! L'isola sta per scomparire! Rapido! Alla spiaggia! Bravo! Ben! Bravo! Bravo! Che suerte! Esso! Sì! Siamo stati in gamba! I bravi pirati non si arrendono mai! Prossima tappa, la festa di Halloween! Con i soldi di cioccolato e i dolci tesoretti! Uepa! Questa è stata una spaventosa avventura pirata! Siamo stati bravi, marinai! Pirata sa voi! E spada! Forza! Grandioso! Una, dos, tres! I dolci tesoretti! E questo cos'è? Un ingranaggio d'oro! Bello! Ma strano! È un oggetto che solamente un tipo avido come Enrique Real de Palacios può usare! Attenzione! Permettimi! A parte! Tomas! Lorelai! Siete qui! Santiago! Kiko! Ci avete trovati! Che paura quei pipistralli ci hanno portati qui con i dolcetti! E chi sarebbe questo strano pirata? Marinai, lui è Vicente! Dobbiamo aiutarlo a cercare la sua ciurma scomparsa! Lo Spiratas Vampiros! Vampiri, hai detto! Ho sentito raccontare un sacco di leggende sullo Spiratas Vampiros! Un fantasma! Non è un fantasma! Esatto, Lorelai! Quella è la voce di Enrique! Venite, marinai! Io e Vicente ci occuperemo di Enrique! Voi salvate i dolcetti! Ai ai, capitane! Per tutti i pesci ball! I pipistralli ci attaccano! La mia ciurma è ancora in pericolo! Li dobbiamo liberare! Diciamo... Espadabria! Espadabria! Ancora! Espadabria! Enrique Real de Palacios! Terzo! Bene! Vediamo un po' chi c'è qui! Santiago è la sua ciurma da quattro soldi! Oh, ma vedo che c'è anche Vicente! Che bella! Non pensare di cavartela! I dolcetti torneranno indietro con noi! Tu, Crash? Con questo amplificatore sonico, io ipnotizzo i pipistrelli che obbediranno a me! Vi do una dimostrazione! Vicente, prendi Santiago! No, Vicente! Devo prendere Santiago! Questi li porterò a casa con me e li mangerò tutti! Addio, dolcetto scherzetto! Enrique, fermati! Restituisci il tesoro! Acqua sporca! Vicente! Enrique ha preso i dolci tesoretti! Ora la festa di Halloween è rovinata! Ma certo, Chico! Mi ricordo di quel grido! Otravesse, por favore! Avete spezzato l'incantesimo! Grazie, amici! Adesso voglio trovare subito quel furfante di Enrique! Devo liberare la mia ciurma! È volato con i dolci tesoretti! A gara in sé, marinai! Che, che? Vicente, fermati! Chico! E spada a forza! Esso! Accipicchia! Vampiritos, prendeteli! Mi spiace, Enrique, ma il tuo incantesimo non ha più alcun effetto! Ratoncita, andiamo alla torre! Molto! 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 Che rumore ha le mie orecchie! Meglio andarsene! Stesso!